La mia vita cammina su un filo, che sono io, sul mio profilo incerto. Non ho le ali ai piedi, ma solo orme di fango e di prato e di fiori spezzati. Se mi guardo allo specchio, vedo solo i miei occhi, sfiniti dal rimpianto. Mio figlio, bambino, mi guarda e sorride, poi scrolla le spalle e mi bacia la fronte. Non voglio svegliarmi nel mio letto di sogni antichi, strappati e rammendati. La mia casa è nei miei giorni migliori che navigano nel mare dei miei ricordi. Le mie stanze sono grandi maree spaventose, come abbracci troppo stretti. Continuo a marciare come un soldatino in marcia, senza guerra, senza pace. Il mio cuore danza sul mio petto di legno un tango stonato.